E' Natale a New York Tempo di regali Tempo di pace Ma sotto le strade Forza, forza, forza! Novi di vecchia zia! Resta qui Per due sbirri di passaggio Ci sono già due poliziotti lì Niente Può fermare il treno dei soldi Non ci sono vacanze Dicono che siete i migliori Noi siamo i migliori Sono più che dei colleghi Sono una famiglia Lui è tuo fratello C'è una certa somiglianza Si erano fatti una reputazione Viaggiando ai limiti della legalità Sei un pessimo giocatore, bamboccio Mi devi persino le palle degli occhi L'hai portati i soldi, vero? Sì, 300 bigliettoni Ehi, mammina, al mio amico ne deve 15.000 15.000? Noo Mollatelo Noo Sei una carcassa da rottamare al più presto Uno di loro Ci penserò io Sta per oltrepassare quel limite Almeno 3 o 4 milioni Sai che possiamo fare con tutto quel denaro? Non rapineremo il treno dei soldi Perché no? Perché siamo, siamo sbirri Voi toccate il mio treno E io vi uccido Charlie è nei guai E tu sei l'unico della famiglia che può aiutarlo Che diavolo facciamo? Questa cosa non si ferma neanche se arriva Superman Accelera! O salite O vi levate di mezzo Money trade Questo mestiere può nuocere gravemente alla salute Come un po' di voi Ma un po' di voi Buon po' di voi Come un po' di voi Grazie a tutti.